C'è sempre la solita storia! Dopo due giorni ci si andrì a finire tutto! Da bere e da mangiare! Che vera storia! Stavolta c'è ancora peso! Qualcuno che ha fatto sparire la birra! No! E quei del patronato? Mi vuoi fare bere a spuma e chinotto! Mi fa schifo! No, non mi fa schifo! Noi gli altri non bevemo Coca-Cola, Ginger o Chinotto! Noi altri bevemo solo che una roba! Bira! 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 Bira kitar Michael! Dini checa si sta! tutti, puoi sapere chi c'è ora? I WARRIORS! I WARRIORS? Senti, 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 senti Senti, senti, senti Senti, senti, senti Ecco là, ecco là il marzo che mi ha dato la birra eh, ma hai detto dove c'è la mia birra, marzo? Ma tu com'è? Non ti ho capito anche io! E' birra? E' birra! Non ti vuidami! Veño tu mia! Lo amaro! Escampeamo fioi, escampeamo! Sii, cabo! Ehi, oh, ее, Los mați! although all the food and all the food PUTTO QUIATE? Sì, capo!